storia ha origine proprio qui, in un piccolo e tranquillo stagno di campagna. Sul fondo dello stagno viveva da ormai molte generazioni una colonia di larve d'acqua. Le larve trascorrevano lunghi mesi indaffarate, spostandosi velocemente sulla soffice melma del fondale. Tra di esse c'era un gruppetto di larve amiche che passavano spesso le giornate in compagnia, scherzando e divertendosi. Tutte quante sapevano che, di tanto in tanto, alcune di loro perdevano interesse alle attività delle compagne e che, arrampicandosi lungo lo stelo delle ninfee dello stagno, pian piano sparivano allo sguardo delle altre e nessuno le rivedeva più. Ma le amiche continuavano a giocare e a dedicarsi alle loro attività. Intanto il tempo passava. Un bel giorno, durante uno dei soliti incontri pomeridiani, la larva, che era capo della colonia, si accorse di una cosa. «Guardate!» disse alle compagne. «Una di noi sta salendo su per lo stelo di una ninfea. Secondo voi dove sta andando?» domandò una di loro. «Su, sempre più su, pian pianino. Chissà dove andrà?» E proprio mentre la stavano osservando, la piccola larva sparì. Le amiche fiduciose aspettarono e aspettarono, ma lei non tornò più. «È strano», disse una larva all'altra. «Ma non era contenta qui? E dove pensate che sia andata?» aggiunse un'altra. Tutte rimasero molto perplesse. «Ho un'idea! La prima tra noi che salirà su per lo stelo di una ninfea deve promettere che tornerà a raccontare dove è andata e perché. Promesso?» «Promesso!» dissero tutte solennemente. Un giorno di primavera, non molto tempo dopo, proprio la stessa larva che aveva proposto il piano si sentì spinta a scalare lo stelo della ninfea. In un momento in cui le amiche non erano con lei, prese il suo zainetto e afferrò la base dello stelo. Una volta arrivata quasi alla fine dello stelo, la piccola larva rivolse un ultimo sguardo alla colonia delle amiche, ormai divenute piccole ai suoi occhi. Allungò una zampina dall'acqua e in un attimo, prima ancora di rendersi conto di cosa stesse accadendo, aveva ormai attraversato lo specchio d'acqua e una luce immensa, mai vista, le avvolse completamente. Stanca si addormentò. Al suo risveglio si guardò intorno con sorpresa. Non riusciva a credere ai suoi occhi. Stava succedendo qualcosa. Era in atto un incredibile cambiamento. Si accorse di avere quattro grandi ali d'argento e una lunghissima coda. Il calore del sole la asciugò rapidamente. Lei mosse le ali e si ritrovò improvvisamente a volare in alto, sopra la superficie dell'acqua. Era diventata una libellula. Lanciandosi in picchiate e volteggiando in grandi curve, volava in alto insieme alle altre libellule, emozionata da una novità così grande. Dopo un po', atterrò felicemente sulla foglia della ninfea per riposarsi. E proprio in quel momento guardò in basso, verso il fondo dello stagno. Si trovava esattamente sopra le sue vecchie amiche, le larve d'acqua. La libellula si ricordò della promessa. Senza pensarci due volte, si lanciò capofitto nell'acqua. Però appena toccata la superficie, rimbalzò via e si rese conto che ormai libellula non poteva più rientrare nell'acqua. Dispiaciuta, si posò nuovamente su una ninfea. Alle sue spalle comparve un'altra libellula che si posò vicino a lei. «Non possiamo tornare, ci ho provato anche io». La libellula si voltò e riconobbe nella libellula a lei vicino l'amica larva che si era allontanata tempo prima. «Purtroppo non possiamo mantenere la nostra promessa», continuò. «Comunque, anche se riuscissimo a tornare, nessuna di loro ci riconoscerebbe. Mi sa che non possiamo fare altro che aspettare fino al momento in cui anche loro saranno diventate libellule», rispose la prima libellula. «Solo allora capiranno cosa ci è accaduto e dove siamo andate». Le due libellule si guardarono e sorrisero. Con un battito di ali volarono via nel loro nuovo mondo di sole e di aria.